Ma questo è M8, lo reggerà il peso? Usa la forza, peso. Allora Teo, facciamo un bellissimo diagramma di corpo di questa situazione. Questo sei tu con una bella forza F, siccome ad ogni reazione corrisponde una reazione uguale e contraria, sulle pareti avremo una certa reazione R. Ora F è uguale al tuo peso più la forza centrifuga, perché questa è una maca e ondeggia e questo produce una piccola forza centrifuga. Tu quanto pesi? Vabbè, facciamo 100 kg, più la forza centrifuga che si calcola come peso per velocità al quadrato diviso il raggio. Il raggio in questo caso è 1,20 m, il peso lo conosciamo ed è 100. La velocità, quanto sarà la tua velocità di ondeggiamento? Diciamo che in un secondo fai 2 ondeggiate, quindi saremo a 2 metri al secondo, quindi velocità al quadrato sono 4 diviso 1,2 uguale 433 kg. Ritorniamo al diagramma di corpo. Queste due reazioni possono essere scomposte in due componenti, una verticale e una orizzontale. Calcoliamo prima quella verticale, quindi lo schema in questo caso sarà F verso il basso e 2 volte RY. Per il principio di equilibrio queste due forze devono equivalere F, quindi F sarà uguale a 2 volte RY, dal quale segue che RY è uguale F diviso 2, uguale 216, facciamo 217 kg. Quindi il tassello dovrà tenere una forza tangenziale di 217 kg. Quanto vale adesso la forza di trazione? Allora, questa è la reazione Y, dobbiamo trovare questa, R con X. E se non ricordo male dalla trigonometria, RY è uguale Rx tangente di alfa, quindi Rx è uguale Ry fratto tangente di alfa. Quanto vale alfa? Dal primo schema sappiamo che questo è 1,7 e questo è 1,2 metri, il che significa che tangente alfa è uguale a 1,2 diviso 1,7. Quindi in questo caso qui abbiamo Ry 217 diviso 0,70 è uguale 310 kg. Quindi nel nostro muro avremo un bel tassellone che deve resistere a una forza di trazione di 310 kg e una forza di taglio di 217 kg. A questo punto prendiamo il nostro bel catalogo Fisher e cerchiamo un tassellone che abbia queste caratteristiche. Per esempio, questo tassello qui ha una forza di trazione di 360 kg, maggiore di 310 siamo a posto, e questo qui è 330 kg, maggiore di 217 e siamo a posto. Quindi questo è il tassello che ci serve, questo bel tassellone in acciaio, diametro 10 mm. Se poi vuoi essere molto sicuro, prendi il diametro 12 mm, che ha ben 570 kg di resistenza a trazione e ben 670 kg di resistenza a taglio. Ciao! Ora che so che il tassello va bene, non mi resta che forare. Prima però applico il segno per la profondità del foro. Foro fatto. Bene, anche questo è andato. Visto che la macchina è troppo lunga rispetto allo spazio che ho a disposizione, ho aggiunto un gancio in questo punto, annullando questo tratto, per accorciarne la lunghezza. Ringrazio Enrico per il suo cameo e ci vediamo al prossimo video. Ciao!